Dio, io vorrei chiamare il pastore João Marcos, presidente della Giunta di Missione Battista Missionaria, che è qui con noi. È la prima volta che viene qui, non a Cesena, ma in questa sala di culto e in questo anniversario, no, che noi abbiamo il privilegio di celebrare. Buonasera. Boa noite, good evening. Queria fazer uma observação sobre a apresentação dos adolescentes. Allora, lui vorrebbe fare un'osservazione per quanto riguarda il teatro, no? La presentazione che i ragazzi hanno fatto. Eu gostei muito. Piaciuto molto. Mas eu descobri uma coisa que eu não sabia. Però ho scoperto una cosa che lui non era al corrente. Você era bonito. Che io ero bello. Vabbè, dopo ne parliamo. Possiamo saltare questa parte. Agora você tem certeza que sou eu mesmo. Sì, adesso lui ha detto, adesso hai la sicurezza che è proprio lui che è qui. Ecco. Olha, é muito bom estar com vocês. È molto bello, buono poter essere con voi. E não é bom simplesmente por estar na Itália, porque eu gosto muito da Itália. E non è solo perché mi piace molto ed è buono poter essere, mi piace l'Italia. Mas eu já estive aqui na Itália outras vezes sem estar relacionado com o trabalho missionário. Ma già sono stato in Italia altre occasioni in cui non ero per forza relazionato con l'opera missionaria, quindi per altri motivi. Mas o fato de estar com irmãos e irmãs em Cristo muda completamente a situação. Ma il fatto di poter essere con fratelli e sorelle in Cristo cambia completamente la situazione. Saber que estamos ligados pelo amor de Deus, pelo sacrifício de Jesus, faz com que isso tenha um grande significado. Sapere che noi siamo legati attraverso l'amore e il sacrificio di Gesù, questo cambia tutto. Então eu quero saudar a você com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. E quindi vorrei salutare ognuno di voi con la pace del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo. Quero agradecer a presença de cada um de vocês nesse momento de celebração dos 25 anos da presença dos nossos missionários aqui na Itália. E vogliamo anche ringraziare Dio per la presenza dei nostri missionari da ormai 25 anni in Italia. Infelizmente minha esposa não pôde estar aqui, ela está no processo do visto, nós estamos passando uma temporada aqui na Europa e por isso ela precisou aplicar para ficar o visto, porque brasileiros só podem ficar 90 dias. Quindi chiede scusa per sua moglie che non è potuta venire a essere insieme a lui, anche se sono in Europa. Però sono in un tramite per fare alcune questioni giuridiche per quanto riguarda la permanenza in Europa oltre 90 giorni. Mas ela manda um abraço a todos vocês, em especial aos nossos missionários. Però lei manda un saluto, un abbraccio a tutti quanti voi, in particolar modo a tutti i nostri missionari. Eu estou acompanhado pela minha irmã, cadê ela? C'è anche mia sorella, è lì, la sorella del pastore João Marcos, che è lì presente, grazie. Pelo meu primo anche e por sua esposa. Cugino e la moglie. Benissimo, Signore vi benedica. Ele é descendente de italianos, eu estou convencendo a tirar a sua cidadania. Ah, ecco. Allora, anche lui è di origine italiana e sta cercando di convincerlo ad avere anche la cittadinanza italiana. Ou trocar comigo. O magari scambiare con lui. Há 25 anos, nós tivemos a oportunidade de começar algo que mudou o mundo. Há 25 anni noi abbiamo avuto l'occasione, l'opportunità di fare qualcosa che ha cambiato il mondo. Sim, porque a obra missionária muda o mundo. Sì, perché l'opera missionaria cambia il mondo. Porque a única coisa que pode mudar o mundo é o amor de Deus. Perché l'unica cosa che può trasformare e cambiare il mondo è l'opera del Signore. E de fato, e in effetti, o mundo só vai ser completamente modificado quando nós virmos a revelação final do amor de Deus na volta de Jesus Cristo. E questo mondo sarà completamente cambiato nella manifestazione, nel ritorno del nostro Signore Gesù Cristo. E é por isso que fazemos missões. Ed è per questo motivo che noi realizziamo l'opera missionaria. Porque Jesus nos deu uma ordem. Perché Gesù ci ha dato un comando. Ele disse que deveríamos fazer
discípulos em todas as nações. Ci ha detto di andare e fare discepoli in tutti i popoli. E não é simplesmente fazer discípulos em países, E non è necessariamente fare discepoli in nazioni, mas sim nas etnias. ma nelle etnie. Acabei de ver aqui, se eu entendi direito, estavam fazendo uma brincadeira com o idioma, com o dialeto lá de Nápoles. Quindi, se ho capito bene, c'era qui qualche battuta per quanto riguarda il dialetto non napoletano, ossia delle differenze regionali che ci sono in Italia. Sim, porque aqui na Itália nós temos diversas etnias e, segundo a visão do apóstolo João em Apocalipse, capítulo 7, haverá pessoas de cada dialeto da Itália naquele dia. Amen. E come dice in Giovanni nel libro di Apocalisse capitolo 7, anche tra tutta quella folla che verrà al Signore ci saranno rappresentanti anche di tutti i dialetti italiani davanti al Signore. Mas Amen. não apenas da Itália, mas de todas as nações, diz o Quindi texto. non soltanto dell'Italia, ma di ogni dialetto, ogni origine, no? Ogni regione d'Italia. As pessoas às vezes me perguntam o que eu faço, qual é o objetivo do meu trabalho. Alcune persone chiedono qual è lo scopo del tuo lavoro o che cosa fai. E há alguns anos eu tive um insight. E alcuni anni fa ha avuto un input nella sua mente. Eu cheguei à conclusão que eu trabalho para acabar com o mundo. Che cosa? Allora, dovevo lavorare, no, perché volevo, aspetta, fammi vedere se ho sentito bene. Dovevo lavorare per finire una volta e per tutta con il mondo. Porque o fim deste mundo Perché la fine di questo mondo é a melhor coisa que pode acontecer a todos nós. è la cosa migliore che può succedere a tutti noi. Porque o fim do mundo é a volta de Jesus Cristo. Perché la fine del mondo vuol dire che Gesù Cristo torna. É a mudança completa na situação de todos nós. È la trasformazione completa di tutti noi. Não haverá mais guerra, Non ci saranno più guerre, não haverá mais pandemias, non ci saranno più pandemie, não haverá mais dor, sofrimento. non ci sarà né dolore né la sofferenza, Você não terá mais dificuldades de relacionamentos. non ci saranno più difficoltà nei rapporti interpersonali. Quer algo melhor do que isso? Vuoi una cosa ancora più bella di questo? Eu fico preocupado quando as pessoas não pensam sobre a volta de Cristo. Io mi preoccupo quando le persone non meditano, non riflettono sul ritorno di Cristo. Há alguns meses eu estava numa igreja e o pastor me convidou para pregar, mas antes ele ficou o tempo inteiro falando sobre reavivamento. E allora questo pastore, durante molto tempo, dove lui era andato a predicare, questo pastore parlava tutto il tempo del risveglio. E aquilo me incomodou muito, E quello lo ha toccato molto il cuore, l'ho appesantito. porque eu vi que aquele amigo meu ele estava focado na ideia de que um avivamento ou reavivamento era algo fundamental. Ossia, per questo fratello in Cristo il risveglio era l'unica cosa e quindi era la cosa fondamentale, dove lui doveva focalizzare. Então eu comecei o meu sermão dizendo para ele que eu conhecia algo melhor do que um avivamento. E allora lui ha incominciato predicando dicendo: io conosco qualcosa che è ancora meglio di un risveglio. Eu conheço algo que eu almejo mais do que um verdadeiro avivamento. Io ho qualcosa che io anello che è ancora più importante di un vero risveglio. A volta de Cristo. Il ritorno di Cristo, Porque será eterno. che è eterno. Não haverá Satanás 2. Non ci sarà Satana numero 2. Não. No. O império do mal contra-ataca, nada disso. L'impero del male che contrattacca, no, zero. Nós estaremos com ele por toda a eternidade. Noi saremo con lui per tutta l'eternità. E é por isso que nós mandamos esses dois casais há 25 anos. È per questo che noi abbiamo inviato 25 anni fa 2 famiglie in Italia, Um para o norte e outro para o sul. uno al nord e l'altro al sud. E agora eles mudaram. E dopo hanno cambiato. Isso é ótimo, E questo è ottimo, porque toda a Itália precisa. perché tutta l'Italia ne ha bisogno. Mas eu quero dizer a vocês que eu não vim aqui simplesmente para celebrar. Ma vorrei dirvi che non sono venuto qui soltanto per celebrare, Eu vim aqui para cobrar. ma anche per fare, ossia per richiedere. Não cobrar nada que Deus não tenha dado a vocês. Non richiedere qualcosa che Dio non abbia già dato a ognuno di voi. Cobrar a vocês a recordação de que vocês têm uma missão, fazer discípulos em todas as nações. Ma ricordarvi
che ognuno di voi ha la missione di fare discepoli fino al ritorno di Cristo Gesù. Nós chegamos hoje à tarde e demos uma volta na região. Allora siamo arrivati oggi pomeriggio, abbiamo fatto un giro qui attorno E passando numa estrada vicinal, nós vimos uma mulher muçulmana. e in queste stradine qui della provincia ho notato una donna musulmana. E eu pensei que talvez seja o melhor lugar para ela conhecer o Evangelho seja na Itália e não no país de onde ela veio. E forse per quella signora il posto migliore per conoscere il Vangelo sia proprio in Italia e non necessariamente nel suo paese d'origine. Você não precisa sair de Cesena para fazer discípulos em outras nações, você pode fazer aqui e agora. Tu non hai bisogno neanche di uscire da Cesena per fare l'opera missionaria. Stesso qui a Cesena puoi portare la luce del Signore a tutti i popoli. Amen. Há pessoas de todo mundo nesta região. Ci sono persone di tutti i popoli in questa regione E você tem a resposta para elas. e tu hai la risposta da dare a loro. Porque a palavra de Deus nos diz que nós recebemos uma capacitação extraordinária chamada Espírito Santo. Perché noi abbiamo avuto una capacitazione straordinaria che viene dalla persona dello Spirito Santo. Sim, capítulo 1 de Atos, versículo 8, Jesus disse Atti 1:8. que nós receberíamos. Riceverete potenza. Exato. Mas nós já recebemos. Ma noi già abbiamo ricevuto. Nós não precisamos de mais nada. Non ci serve altro. Nós temos uma ordem. Noi abbiamo un ordine, un Fazer comando. discípulo em todas as nações. Fare discepoli in tutti i popoli. Nós temos a capacitação, o poder do Espírito. Noi abbiamo questa santa benedetta capacità che viene dallo Spirito Santo. Nós temos uma visão, Apocalipse capítulo 7. Noi abbiamo una visione, Apocalisse capitolo E 7. nós temos uma promessa. E abbiamo anche una promessa, Porque Jesus disse, perché Gesù ha detto, quando o evangelho do reino for pregado a todas as nações, então virá o fim. perché quando il Vangelo del Regno sarà predicato in tutte le nazioni, allora verrà la fine. Eu sonho com o final do mundo. Come detto? Eu sonho com o final do Allora, mundo. io sogno con la fine dei tempi. E não é pesadelo. E non è un incubo. E não é porque eu não tenho uma vida boa. E non è perché non ho una vita buona. Não, eu gosto da minha Mi vida. piace la mia vita. Eu gosto da minha esposa, eu amo minha esposa, meus filhos. Lui ama la sua famiglia, la sposa, i figli. Eu gosto do meu trabalho. Piace il suo lavoro. Eu gosto até do Fabiano. Mi piace anche Fabiano. Grazie, è stato un piacere. Dopo ci metto il sale nel caffè. É. Scherzo. Na verdade, eu só tenho um problema com ele. In effetti, ha solo un problema con me. Ele fez ótimas escolhas em quase todas as partes da sua vida. Ha fatto ottime scelte in tutte le parti della sua vita. Pero, Quasi, vabbè, dai. Sono io il traduttore, eh? Scusate, giusto per... capì? mas em futebol ele foi um traidor. Però per il calcio è stato un traditore. Sim, não escolheu as cores da Itália. Perché non ha scelto i colori dell'Italia per questa squadra di calcio. Va bene, passiamo al prossimo capitolo. E ele tinha 3 possibilidades no Brasil e não fez. Aveva 3 possibilità in Brasile, però le ha abdicate, ossia le ha fatto passare. A sorte é que o pastor Timchak era um santo. E meno male il pastore Timchak, che era il presidente al suo posto prima, che già è con il Signore, era un santo uomo di Dio. Mas por que estou falando de futebol Ma agora? perché parlo del calcio adesso? Porque lá em Malta, onde eu estou, Perché a Malta, dove lui si trova in questo periodo, eu, um cara de 58 anos, una persona, lui con 58 anni, fiz amizade com 3 adolescentes de 16 anos italianos. ha conosciuto 3 ragazze che hanno all'incirca 16 anni, che sono italiane, che sono a Malta, Por causa de futebol. a causa del calcio. Onde você conhece? O que você conhece que consegue conectar pessoas como o futebol? Allora, cosa sai e conosci che ti puoi collegare con altre persone, magari attraverso il calcio, per esempio? E vocês, italianos, E voi italiani têm uma enorme influência no mundo por causa da sua comida e do seu futebol. E voi italiani o noi italiani abbiamo una grandissima e fortissima influenza nel mondo a causa del calcio, quindi lo sport e il mangiare, cibo. E vocês têm portas abertas na maior parte dos lugares do mundo. E abbiamo porte aperte nella maggior parte dei posti del mondo. Eu tenho um sonho para este trabalho que realizamos na Itália. Io ho un sogno per quest'opera che noi realizziamo qui in Italia.
ver muitos italianos espalhados no mundo, espalhando a palavra de Deus. Vedere tanti italiani che vanno anche all'estero per predicare la parola del Signore. Já mandamos uma pessoa. Già abbiamo inviato una persona, Sim, uma jovem lá de Roma. una ragazza da Roma, Foi temporária. per un periodo temporaneo, Mas eu vejo ma io vedo o momento em que mandaremos muitos jovens. che noi invieremo tanti giovani. E você talvez pense, mas isso não é possível. Magari qualcuno direbbe, ma non è possibile. Como não? Come no? Você tem o poder. Tu hai la potenza, Nós temos a promessa. noi abbiamo la promessa. Só precisamos obedecer a ordem. Abbiamo soltanto il bisogno di mettere in pratica il comandamento, ubbidire il comandamento del Signore. Entrando no sermão que vai ser muito rápido. Entrando nel messaggio che è molto veloce. Vocês podem recitar o Salmo 23? Riesci a recitare il Salmo 23? Sì o no? Allora, chi non lo sa lo può anche aprire il Salmo 23. Allora, il Salmo 23, vogliamo leggere tutti insieme? Il Signore è il mio pastore, nulla mi manca. Egli mi fa riposare in verdeggianti pascoli, mi guida lungo le acque calme. Egli mi ristora l'anima, mi conduce per sentieri di giustizia, per amore del suo nome. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei alcun male, perché tu sei con me. Il tuo bastone e la tua verga mi danno sicurezza. Per me tu imbandisci la tavola sotto gli occhi dei miei nemici. Cospargi d'olio il mio capo, la mia coppa trabocca. Certo, beni e bontà mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita e io abiterò nella casa del Signore per lunghi giorni. Amen. Há pessoas que afirmam que este é o texto mais conhecido da Bíblia. Molte persone affermano che questo è il brano più conosciuto di tutta la Bibbia. E por causa de ser tão conhecido, muitas vezes nós não paramos para pensar nele. E il fatto che sia così conosciuto, a volte noi non ci soffermiamo a riflettere. Eu tenho pregado um sermão nele. Sto già da alcun periodo che sto predicando un messaggio su questo brano. Na verdade, já fiz uns 8 sermões sobre o Sermão do Monte. Già ho predicato anche 8 sermoni diversi sempre su questo brano. Mas há um que eu tenho repetido muito e creio que o Pagacio Alves já sabe de cor. E ce n'è uno che io ho predicato diverse volte, secondo me il pastore Pagaciove lo sa già a memoria. Basicamente, ele nos fala sobre o eterno. Allora, praticamente il Salmo ci parla del Signore, dell'Eterno. É um ser completamente autossuficiente. Un essere autosufficiente al 100%. Ele não tem limites. Non ha nessun limite, Não há tempo para ele, não há espaço, né nello spazio né nel tempo. não há recursos que lhe faltem. Non c'è nessun tipo di risorsa che gli siano mancanti. Este ser supremo escolheu ter um relacionamento especial conosco. E questo nostro Signore Dio Trino ha scelto avere una relazione personale con noi. Ele poderia ser o que quisesse, nós. Lui avrebbe potuto essere quello che voleva nei nostri confronti. Ele poderia ser um ditador sobre nós. Avrebbe potuto essere un dittatore verso di noi. Ele poderia até ser perverso conosco se ele não fosse quem é. Se lui non fosse quello che è, avrebbe potuto essere anche malvagio nei nostri confronti. Mas ele decidiu ser nosso pastor. Ma lui ha deciso essere il nostro pastore. Nós podemos pensar que somos fracos e falhos como ovelhas são. Noi possiamo pensare di essere deboli e fragili come le pecore, Porque realmente somos. perché in effetti lo siamo. Por melhor e mais forte que sejamos, nós não escaparemos sem a ajuda do nosso pastor. Per più forte che siamo, non possiamo scappare senza l'aiuto del nostro pastore, che è il Signore. Então, este Salmo 23, ele vai falar o tempo inteiro sobre este relacionamento. E quindi tutto il Salmo, lungo il Salmo, lui parla di questo nostro rapporto con il Signore.
Porque este ser supremo, eterno, cuida de nós. Perché questo essere così supremo e potente, l'onnipotente, ha cura di noi. A Bíblia nos fala que Deus não muda e que nele não há sequer sombra de variação. La Bibbia dice che il Signore non cambia, che non c'è nessun'ombra di mutamento nel Signore, Ele é sempre o mesmo. nell'ombra del Signore. Se ele prometeu, diz a Bíblia, ele há de cumprir. E quello che Lui ha promesso, Lui porta a compimento. E ele prometeu ser seu pastor. E Lui ha promesso di essere il tuo pastore. Bem, quando a gente pensa em eternidade, a gente pensa em tempo. Quando pensiamo all'eternità, di solito pensiamo al tempo. Inclusive, há uma história E in effetti c'è una storia de uma mulher que, ao final do culto, fala para o pastor: Pastor, eu hoje aprendi mais sobre a eternidade. e lei si No seu rivolge al sermão. pastore: quando penso al tuo sermone ho imparato un altro aspetto dell'eternità. E ele falou: Mas eu não preguei sobre isso. Ma io non ho pregato sull'attributo, ossia sulla eternità. Ela disse: Não, realmente não. È vero, in effetti non lo hai fatto, Mas não acabava nunca. però non finiva mai questo sermone. De fato, a eternidade não é algo que não termina. Allora, in effetti l'eternità non è qualcosa che non finisce. É mais do que isso. È molto più di questo. É como se Deus pudesse fazer aquilo que alguns fazem em videogames. Vão para um lugar para o outro, para um tempo e para o outro. È magari come qualcuno, no? Come cercando di maniera molto semplice capire, quando uno passa in un videogame, passa da una struttura, da una sala all'altra, una realtà all'altra. Deus pode brincar com o tempo. Il Signore può scherzare, no? Giocare con il tempo, Porque não há nada que não esteja sob o controle dele. perché non c'è nulla che non sia sotto il suo controllo. Isso foge ao nosso entendimento. E questo magari può sfuggire dal nostro intendimento. Mas se eu puder entender, ele não é Deus. Ma se io posso comprendere, allora Lui non sarebbe più Dio. E por isso, porque pensamos em tempo, eu quero lembrar a você que normalmente nós pensamos em 3 tempos. E quando noi pensiamo al tempo, noi pensiamo in 3 tipi di tempi diversi. O passado. Il passato. E uma coisa muito interessante da poesia hebraica E una cosa molto interessante che ha a che fare con la poesia ebraica é que os tempos verbais não são definidos no texto, mas pelo contexto. e i tempi verbali non sono definiti dal testo ma dal suo contesto. Por isso, esta poesia, que é o Salmo 23, um louvor a Deus, Quindi questo salmo, che è una poesia, una poesia di lode al Signore, ele pode ser recitado no passado. può anche essere recitato nel passato. Vamos tentar fazer isso? Possiamo provare a fare questo? Seria mais ou menos assim: Sarebbe magari così. O Senhor foi o meu pastor Il Signore è stato il mio pastore e nada me faltou. e nulla mi è mancato. Pode continuar. Egli mi ha fatto riposare in verdeggiante pascole, mi ha guidato lungo le acque calme. Egli mi ha ristorato l'anima e mi ha condotto per sentieri di giustizia per amore del suo nome. E quando ho camminato o quando camminai nella valle dell'ombra della morte, io non ho temuto alcun male, perché tu sei stato con me. Il tuo bastone e la tua verga mi hanno dato sicurezza. Tu per me mi hai imbandito una tavola sotto i tuoi occhi, dagli occhi dei miei nemici, e mi hai cosparso d'olio il mio capo e la mia coppa si è traboccata. Certo, beni e bontà mi hanno accompagnato per tutti i giorni della mia vita, per tutto il tempo che ho abitato nella casa del Signore, per lunghi giorni. Eu gosto de me lembrar do que Deus fez por mim. Mi piace ricordare quello che il Signore già ha fatto per me. É uma ordem, nós devemos fazer isso. È un ordine, dobbiamo fermarci e ricordare quello che Dio ha fatto prima. Mas eu confesso que eu não faço porque é uma ordem, eu faço porque eu gosto. E non perché lo faccio perché è un ordine, lo devo fare perché mi piace. Ho piacere nel ricordare quello che Dio ha fatto per me. Lembrar de como Ele me salvou de tantas coisas. Ricordare come Lui mi ha salvato in tante maniere diverse. Eu não vou contar as histórias que eu costumo contar quando eu prego esse sermão. Non racconterò qui le storie che io di solito racconto quando predico questo messaggio. Mas nesses 25 anos de presença missionária, quantas vezes Ma in questi 25 anni di opera missionaria in Italia, Deus guardou vocês? quante volte il Signore ha protetto noi? Tante volte. Quantas vezes guardou vocês, imigrantes aqui na Itália, quantas vezes guardou vocês
italiano de nascimento. o magari anche chi sia italiano o chi è immigrato in Italia, quante volte il Signore ha protetto e ha avuto cura verso di te. Quando eu penso nesse salmo no passado, eu sou inundado pela gratidão. Quando penso al passato, guardando, facendo una lettura al passato del Salmo 23, io sono invaso da questa gratitudine verso il Signore. Sim. Nós temos uma ordem, um mandamento. Nós devemos ser gratos, nos diz o apóstolo Paulo. Noi, come dice il Nuovo Testamento, noi dobbiamo essere grati al Signore. Para fazer isso é necessário ter um exercício, e este é um bom exercício. E questo è un esercizio, e questo è un ottimo esercizio. Lembrar do que Deus fez por mim. Ricordare quello che il Signore ha fatto per me. Nesses 25 anos, nós precisamos lembrar que nem tudo foram flores. In questi 25 anni dobbiamo anche ricordarci che non tutto sono stati fiori. Nós cometemos erros, Anche noi abbiamo commesso degli errori, mas Ele os corrigiu. però il Signore ci ha corretto. E quero falar aos novos pastores. E vogliamo parlare anche ai nostri pastori. Vocês, ao longo do seu ministério, Quindi passando ai pastori qui davanti, ok? Se Quindi quiserem pensando ser al vostro felizes. futuro, se quiserem ser felizes no ministério, se volete essere felici nel vostro ministero, desenvolvam gratidão. sviluppate la gratitudine. Porque eu conheço muita gente, Perché conosco molta gente, rico, pobre, culto, inculto, ricchi, poveri, colti e persone semplici. mas eu nunca vi uma pessoa feliz que antes não fosse grata. Non ho mai visto una persona che fosse felice e che prima di essere felice fosse una persona ripiena di gratitudine. Temos tanto a agradecer. Abbiamo tanto da ringraziare Dio. O contrário de gratidão é, obviamente, ingratidão. E naturalmente l'incontrario di gratitudine è l'ingratitudine. Eu aprendi que a ingratidão é o louvor ao diabo. E sappiamo che l'ingratitudine è come in effetti, ossia lodare il diavolo. Porque a gratidão é louvor a Deus. Perché la gratitudine significa lodare Dio. E se eu faço o contrário, não louvo a Deus. E se faccio l'incontrario, non sto lodando Dio. Mas esse salmo também pode ser recitado no presente. Ma questo salmo, come abbiamo visto, può essere recitato anche al tempo presente. O Senhor é meu pastor e nada me falta agora. Il Signore è il mio pastore, in questo momento non mi manca nulla. Continua. E poi dice, lui mi fa riposare in verdeggianti pascoli, mi guida lungo le acque calme, egli mi ristora ora l'anima mia, mi conduce in questo momento per i sentieri di giustizia, per amore del suo nome. E quando, anche se ora cammino nella valle dell'ombra della morte, io non temo alcun male, perché tu sei con me, il tuo bastone e la mia verga mi offrono ora sicurezza. Signore, tu mi imbandisci ora una tavola sotto gli occhi dei miei nemici e hai cosparso d'olio il mio capo e la mia coppa trabocca. Bene e bontà mi accompagnano tutti i giorni e io abiterò nella tua casa sempre. Quando começou a pandemia, nós tivemos um grande problema no Brasil. Quando è incominciata la pandemia abbiamo avuto un problema molto grosso anche in Brasile, Especialmente na parte de finanças. soprattutto per quanto riguarda l'economia. E nós começamos a fazer lives todos os dias. E abbiamo incominciato la giunta missionaria a fare live streaming praticamente tutti i giorni. Não, todos os dias mesmo. Tutti i giorni, sì. Três Non ou quatro- praticamente, tutti i giorni. 3 a 4 vezes no dia. Anche 3-4 volte al giorno. E um empresário certa vez me ligou. E un businessman una volta lo ha chiamato E ele me disse, pastor João Marcos, e ha detto, l'ha chiamato, Pastore Gianmarco, eu estou assistindo as suas lives. sto guardando le tue live E eu confesso que comecei a ver porque eu estava curioso para saber como o homem que arrecada em real e paga em dólar e euro está se saindo. perché volevo capire come una persona che prendono queste offerte dalle chiese battiste brasiliane in reais per dopo magari mandare in Europa in euro, come fa a gestire questa situazione? Com os templos fechados e o dinheiro não entrando. Con la situazione, con le chiese praticamente in Brasile che hanno fatto chiudere tutte le chiese, come si fa a continuare a sostenere l'opera missionaria? Mas ele me disse, eu parei de assistir por curiosidade e agora eu passo a assistir por necessidade. Io mi sono fermato di guardare per curiosità e ora guardo proprio per necessità.
O Senhor tem me ajudado. Il Signore mi stai aiutando. Sim. Quando passamos por crises, as pessoas olham para nós. Quando attraversiamo le crisi, le persone ci guardano. Se nós nos desesperamos, eles só veem o nosso desespero. Se noi ci affliggiamo in quel momento di dolore, allora loro stanno a guardare quella come la nostra reazione viene fuori in quel momento. Mas se nós descansamos no Pai, eles podem enxergar o Pai. Ma se noi ci riposiamo nelle mani del Signore, loro potranno vedere la gioia e la pace che Dio dà a noi. Eles não nos veem. Loro non ci vedono. Não, eu não sou um homem de fé. No, non sono un uomo di fede. Não. No. Eu tenho um Deus que é eterno e é meu pastor. Io ho un Signore che è eterno e questo Signore è il mio pastore. Eu não sei a luta que você está passando. Non so la lotta che tu stai affrontando. Mas eu posso te dizer Però que posso dirti, este salmo no presente é uma promessa de fé para você. però posso dire che questo salmo nel tempo presente è una dimostrazione, una prova di fede per te. O mesmo que te livrou lá atrás dos outros perigos vai te livrar hoje. Stesso Signore che ti ha liberato dai pericoli nel passato è lo stesso che agisce anche Porque ele oggi. não muda. Perché Lui non cambia. O seu amor não acaba. Il suo amore non finisce. O vale da sombra da morte acaba, mas o amor do pastor não. La valle dell'ombra della morte finisce, ma l'amore del Signore non finisce. Lembre-se disso. Quindi ricordati di questo. O vale acaba La valle finisce, e no final tem uma festa. ma dopo abbiamo una festa. Nós vamos falar um pouco mais sobre E isso. adesso parleremo di questa festa. No futuro, E adesso al futuro. o Senhor será sempre o meu pastor e nada me faltará. Il Signore sarà sempre il mio pastore e nulla mi mancherà. Egli mi farà riposare in verdeggianti pascoli, mi guiderà lungo le acque calme. Egli mi ristorerà l'anima e mi condurrà per sentieri di giustizia, per amore del suo nome. E quando camminerò nella valle dell'ombra della morte, io non avrò alcun male, perché tu sarai con me. Il tuo bastone e la tua verga mi daranno sicurezza. Per me tu imbandirai, va bene dire così? Aiutatemi. La tavola sotto gli occhi dei miei nemici, cospargerai d'olio il mio capo e la mia coppa traboccherà. Certo, bene e bontà mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita e io, qua come dice il futuro, abiterò nella casa del Signore per sempre. Eu quero te dizer uma coisa muito boa. Vorrei dirti una cosa molto buona. O futuro é ótimo porque o futuro é com Deus. Il futuro è ottimo perché il futuro è con il Signore. E que é com este Senhor que resolveu ser o seu pastor. E è con questo Signore che ha deciso di essere il tuo pastore. Não há melhor futuro. Non c'è un futuro migliore Nós podemos descansar nele. e noi possiamo riposarci. É interessante porque o Salmo fala do vale e nós normalmente só pensamos no vale da sombra da morte. Lui parla della valle, ma di solito noi pensiamo della valle dell'ombra della morte. Mas no final do vale tem três coisas. Ma nella valle ci sono tre cose. Tem uma mesa C'è una tavola com alimentos, con cibo, ou seja, há a promessa da abundância. quindi la promessa dell'abbondanza. Aquilo que te falta no futuro, Deus proverá. Quello che manca al futuro il Signore provvederà. O segundo é que ele vai ungir a cabeça com óleo. L'altra cosa che dice il Salmo, versetto 5, è che Lui cospargerà d'olio il nostro capo. Eu creio que você sabe, mas é sempre bom lembrar, o óleo era usado para fazer com que o cabelo ficasse corretamente penteado. Quindi l'olio già serviva perché aiutasse, no, a pettinare bene i capelli. Você sabe que eu entendo muito de cabelo. Io capisco molto dei capelli. Deus cuida até da sua aparência. Dio ha cura addirittura della tua apparenza. Quando você passa por um estresse, os seus cabelos, seus pelos, todos eles se arrepiam. Quando, ossia, siamo sotto lo stress, anche ossia, i nostri pelli, no, si alzano tutti. E quando você passa pelo Vale da Sombra, imagine como tudo fica arrepiado. Quindi immagina quando sei nella valle come questa cosa si manifesta in te. Ele cuida de você enquanto está no vale, mas quando termina, ele penteia você. Lui, ossia, quando nella valle ha cura di te e magari quando dopo hai finito questa valle incominci a pettinarti.
Então, enquanto você estiver no vale, não pense em quão feio você está, porque no futuro você vai ficar bonito. Quindi non pensare magari alla tua apparenza, ma pensa a quello come il Signore ti renderà nel futuro. Mas finalmente ele fala do vinho. Ma dopo lui parla del vino. O vinho, vocês sabem, é símbolo de alegria. Noi sappiamo che il vino rappresenta la gioia. Não é apenas um futuro bom. Non è soltanto un futuro buono, Não, é um futuro cheio de alegria. ma è un futuro pieno, una coppa che trabocca della Transborda. gioia. Trabocca, trasborda. Até corintiano vai ser feliz. Addirittura io che sono un corintiano, dopo spiego il contesto, sarà felice sempre nel Signore. Il Signore è fedele. Nós temos 25 anos. Noi abbiamo 25 anni. Eu espero que não tenhamos mais 25. Io spero che non ci siano altri 25. Porque eu espero que Jesus volte antes. Perché prego che il Signore possa tornare prima. Estou trabalhando para isso. Sto lavorando per questo. Mas se tivermos mais de 25, ma se ci saranno anche molto più di 25 anni, serão sempre anos bons, porque o pastor continuará conosco. saranno comunque anni buoni perché il pastore continuerà a essere il nostro pastore. Lembrem-se disso. Ricordatevi sempre di questo. A esperança é real. La speranza nel Signore è reale. E é o que vocês devem anunciar. Ed è quello che noi vogliamo annunciare. Deus os bendiga. Che il Signore vi benedica. Grazie. Grazie. Amém. Glória ao Senhor.